Ciao e benvenuti sul mio canale. Oggi voglio parlare di una cosa molto simpatica ma anche molto importante. Qualche settimana fa vi ho fatto un video in drag dove parlo della pronuncia della parola drag, che vi lascio qui. E ho avuto molti commenti positivi sul fatto che vi è piaciuta questa cosa di linguistica, quindi grazie. E questo video è stato ispirato da un commento di Anna, una di voi che ringrazio tantissimo, perché è stato un commento molto molto simpatico. Cioè lei mi ha detto: io ci provo a dire drag con la A fatta bene, ma il problema è che ho la R moscia e quindi insomma non riesco a dirlo bene. Quindi grazie per la simpatia, Anna. E questo commento mi ha fatto pensare di farci un video. Cioè il video di oggi è: esiste la R moscia in inglese e ci sono problemi ben più gravi al mondo e ben più importanti in linguistica e in pronuncia in generale. Però questo video proprio, questo commento mi ha proprio illuminato, non so come dire, perché è una cosa che trovo davvero molto interessante ed è una delle cose che mi piacerebbe insegnare. Cioè, come ho già detto in altri video, io amo il concetto dell'insegnamento, ma non amo più insegnare persone, purtroppo. Ma l'insegnamento è una delle mie più grandi passioni a livello almeno concettuale. E come insegnante a me piace insegnare a livelli molto alti. A me non piace insegnare ai beginners, principianti. E infatti il mio sogno, infatti qualcuno me l'ha anche, ultimamente ho avuto qualche commento su come e cosa vorrei insegnare, e quindi ripeto praticamente quello che ho scritto sul commento. Cioè, il mio sogno più grande sarebbe quello di andare in giro per il mondo a selezionare le persone che parlano meglio l'inglese da stranieri, quindi come lingua straniera, per portarli alla perfezione pura a livello di vocabolario, grammatica e pronuncia. Ma a me interessa anche poi studiare, cioè il motivo per cui voglio farlo con quelli a livello già, diciamo, C2 è perché con loro posso avere poi possiamo analizzare proprio la brutale logica matematica dell'inglese. E a me mi piace anche molto, mi piacerebbe anche molto insegnare la comparazione delle lingue, che conosco ovviamente. Cioè mi piacerebbe tantissimo insegnare le differenze, ad esempio, tra l'italiano e l'inglese a livello concettuale, cioè come cambia proprio la tecnica logica brutale delle lingue nell'espressione di concetti. Ed è per questo che sono una zitella, ovviamente, come starete pensando. Non so se questa materia viene già insegnata nelle università, ma a me piacerebbe davvero tanto insegnare, ma come ho fatto appunto in quel video di pronuncia, cioè il fatto come voi italiani percepite il suono in base al fatto che voi non ce l'avete, quindi il vostro cervello per forza deve cercare di farlo assomigliare il più possibile a un suono che avete voi in italiano, che va benissimo, succede a tutti in tutte le lingue. Quindi a me piace molto anche analizzare queste cose e parlare della R moscia è proprio questo, è una cosa che mi piace tantissimo, perché è una domanda che mi sono fatto molti anni fa, ma proprio perché sì, appunto sono uno sfigato, cioè chi è che pensa alla R moscia in un'altra lingua? Però secondo me è un concetto cioè il fatto che uno si chieda queste cose è bellissimo a livello proprio di scienza della lingua e di linguistica. Quindi oggi ne parliamo, e poi parliamo anche del tipo logopedia, è quello insomma, quale che ti insegna a parlare bene. Allora, sì, io molti anni fa mi sono chiesto: esiste la R moscia
in italiano. E anzi no, prima di cominciare, se potete mettere un like e iscrivervi al canale, e ditemi intanto se avete la remoscia, se avete mai pensato a questa cosa, se l'avete curata, perché è una cosa che, non che sia una malattia, ma insomma se siete riusciti a cambiarla, che è appunto quello di cui voglio parlare. Allora, innanzitutto ieri ho anche dovuto guardare su internet, perché in italiano ci sono 3 tipi di R, cioè quella italiana, cioè la r, e poi io effettivamente non so, cioè io quando dico R moscia io mi riferisco sia alla R di Maria De Filippi, sia anche a quelli che non hanno la R proprio, quindi dicono ev. Ho provato a vedere se c'è un modo per chiamarli in modo diverso, ma non l'ho trovato, ma ripeto, non fidatevi di me sull'italiano. Se voi sapete come si chiamano, se c'è una differenza, ditemelo. Quindi in italiano abbiamo la R normale e 2, diciamo, R mosce. In inglese la R di Maria De Filippi, quindi una forte R francese, non esiste, o almeno, allora, ribadisco che io non, come certi altri, non sono un linguista puro, nel senso che non ho studiato, cioè non sono andato all'università, tutto quello che dico l'ho praticamente pensato e imparato da solo. Allora, io vi posso dire che nella mia esperienza di 14 anni in Inghilterra io non ho mai sentito nessuno che abbia la R di Maria De Filippi, quindi una R molto molto forte pronunciata alla francese. Quindi mi verrebbe proprio da dire che non esiste, e poi vi spiego anche il perché. Esistono persone che invece hanno la R. Ho un mio amico che ce l'ha, e c'è un personaggio molto famoso, un presentatore molto famoso, tipo Gerry Scott in Italia, che è famosissimo per avere questa R, e si chiama Jonathan Ross, e fa dei programmi insomma non è più comodo, cioè è più un presentatore, fa tipo un presentatore, cioè, non di quiz ma di talk shows con tantissime celebrità, e quindi lui è famosissimo per questa perché comunque è molto raro che qualcuno abbia questa non R praticamente. Perché? Ripeto, queste sono mie supposizioni, cioè sono supposizioni basate su alcuni dati scientifici che ho da insegnante di pronuncia, perché mi specializzo in pronuncia. Allora, secondo me il motivo per cui non esiste la R di Maria De Filippi è che la R in italiano è a livello tecnico davvero difficile da pronunciare, perché c'è la lingua che deve fare tantissime cose e deve vibrare, tanto che in inglese non esiste, cioè in inglese il suono standard della R è r, quindi è tipo un cane che non che abbaia, ma che snow ringhia quando fa non so come si dica, e a livello tecnico è molto più semplice da fare. Un esempio, Harry Potter, il nome non è, vabbè, ci vuole anche la H, e cioè il suono A, però non diciamo Harry, diciamo Harry, Harry, o run, per dire correre, quindi abbiamo questa r, non diciamo run. Tanto che in Inghilterra è cioè fare la r italiana, noi diciamo se roll, se sai rollare le tue R, e c'è è praticamente è come tipo io non so fischiare,
non so fischiare, cioè non ce l'ho mai, il mio corpo non è predisposto a fischiare, quindi è una di quelle cose che la gente o sa fare o non sa fare, diciamo quasi per nascita. Quindi qui è una cosa di cui si parla, cioè praticamente uno dice sì, io non riesco, molti inglesi non riescono a fare la R inglese, quindi diciamo che I can't roll my R's, quindi non riesco a rollare le mie R, cioè invece chi lo sa fare è diciamo un party trick, cioè un giochino da far vedere alle feste, cioè un talento da far vedere alle feste, il fatto che riesce a fare R così. Quindi secondo me è proprio questo il motivo. Il fatto è che la R in italiano è molto più difficile da pronunciare, quindi è molto più probabile che alcune persone non riescano a pronunciarla bene e quindi facciano questa R che, da quello che riesco a sentire, usa meno la lingua ma usa di più la vibrazione dietro qui. Per fare questo io non sto praticamente usando la mia lingua, mentre se fate la italiana fatta bene, diciamo, la lingua deve vibrare tantissimo, che è difficile. In inglese non l'abbiamo questa cosa, in inglese ci sono molti, ogni insegnante, ogni libro la spiega in modo diverso, io la spiego nel modo che serve, cioè che funziona per me e nel modo che secondo me diciamo frega il vostro cervello meglio, cioè la pronuncia, per come la vedo io, è quando impari le pronunce di lingue straniere è tutto basato sul fregare il tuo cervello affinché faccia un suono giusto. Quando abbiamo parlato della vi ho detto che potete pensare al suono della anatra qua o il suono del buzzer cioè non giusto per insomma per convincere il vostro cervello a fare questo suono fatto bene, che poi ci pensiate o no, o che pensiate invece di una anatra, che pensiate ad una formica, a me non interessa, basta che quello che pensate, diciamo, convinca o freghi il cervello a farlo bene. Quindi appunto quando volete fare la R inglese potete pensare ad un cane, se vi serve come immagine mentale, se non vi serve non fatela. Però insomma il modo in cui le insegno io è che le labbra vanno fuori così e la lingua praticamente la risucchiate, cioè parte da qui e la risucchiate, e mentre la risucchiate fate un suono, cioè emettete aria, quindi fate e questa è la R inglese, che richiede molto meno lavoro della R italiana, ed è per questo secondo me che appunto in inglese non esiste la R di Maria De Filippi, perché la R inglese e la R cioè non hanno proprio niente a che fare, non sono proprio neanche lontanamente, cioè non possono, la R di Maria De Filippi non può neanche essere lontanamente vista come un'alternativa alla R inglese, mentre tra R e R c'è più una somiglianza, oltretutto col fatto che mi verrebbe, i suoni italiani non li ho mai studiati a livello tecnico, però mi verrebbe da dire che appunto facendo la R di Maria De Filippi eviti di far vibrare la lingua, che è il problema principale, ma in inglese non c'è questo problema di far vibrare la lingua, quindi non c'è bisogno di un'alternativa per sopperire a questa cosa. E quindi sì, ripeto, magari c'è qualcuno che usa la R moscia di Maria De Filippi in inglese, ma io in tutta la mia carriera non ho mai sentito da nessun inglese, nessun americano, nessun australiano, nessuno che parla inglese madrelingua. Però se c'è qualcuno che usa la e penso che, cioè, ovviamente si dire è più facile di dire quindi vedo, già capisco il perché un corpo voglia decidere di usare la invece della R, perché suona praticamente come una e niente,
niente, sì, è più facile, e quindi alcuni ce l'hanno, tipo appunto il mio amico. Però è davvero poco comune. E la differenza è meno, si nota comunque un po' di meno, perché mentre la differenza tra R italiana e O è notevole, in inglese tra R e O si sente, ma si sente comunque meno, è meno, cioè ti sciocca, ti colpisce di meno. E c'è anche questa cosa che adesso è un po' che non faccio caso a mio fratello, dico a come parla mio fratello a livello tecnico, non che non lo ascolto, però lui me lo ricorderò sempre, la rabbia che avevo, l'invidia che avevo, perché lui parla solo italiano, ma quando fa la R singola in italiano usa la R normale italiana, quindi direbbe raggio, ma quando c'è la doppia R lui usa la R inglese. No, ripeto, non so se lo fa ancora, ma lui appunto Harry Potter, lui avrebbe, vabbè, invece di dire Harry lui diceva, almeno in passato, Harry con la R inglese. E mi ricordo proprio che quando l'ho notato tantissimi anni fa, ma guarda te questo che fa la R inglese naturale, che è quella che piace, cioè lo fa naturalmente, che è quella che piace a me. Mio fratello tutto è mancino ed è il mio sogno, appunto, è proprio uno sfigato, cioè il mio sogno, cioè chi sogna appunto la pace nel mondo, la cura al cancro, no, il mio sogno è sempre stato quello di essere mancino, e oltretutto di fare il cubista. Non so se questa cosa ve l'avevo mai detto, tra le mie sfighe ho provato anche a fare il cubista qui a Londra, non mi è stato neanche permesso, quindi cioè, uno non può neanche più fare la zoccola in questo mondo, insomma niente, non ce l'ho fatta. E quindi insomma, se gli ho sempre invidiato il fatto che è mancino e il fatto che fa questa questa R in inglese. Però ripeto, può essere che gli sia passata, perché se no penso che l'avrei notato, cioè l'avrei continuato a notare di più, quindi magari adesso la prossima volta che gli parlo provo ad ascoltare bene se lo dice o no. E insomma il fatto della remoscia finisce qui. No, anzi, separate tedesco, in tedesco c'è la R di Maria di Filippi, ma c'è anche la R, ma sono proprio in tedesco standard. È una cosa a cui non avevo mai pensato, e alcune volte viene anche proprio eliminata, quasi come in inglese. Io a questa cosa non avevo mai pensato attivamente mentre studiavo tedesco alle superiori, cioè fortunatamente, come insomma come ho già detto, insomma, io riesco a imparare le lingue molto facilmente, e anche proprio a livello quasi inconscio, quindi facevo i suoni, direi, correttamente senza mai averci pensato. Ma insomma da qualche anno fa che mi sa che ho visto un video proprio sul tedesco che diceva, oppure mi era venuta la domanda a me, cioè perché ero consapevole del fatto che c'erano vari tipi di R, ma quando uso una, quando uso l'altra, perché non ci avevo mai fatto caso. Quindi insomma, vabbè, sono parlato tedesco, amen. E questo insomma mi fa pensare ad esempio alla zeppola, che noi diciamo lisp in inglese, cioè ci sono molte persone in tutte le lingue che tipo, vabbè, Giovanotti è famoso per dire la S e la Z come th. E non ci crederete, anzi no, ci crederete probabilmente, che io da piccolo non sapevo dire la Z in italiano, e io dicevo, come un vero inglese, dicevo sempre th, quindi dicevo pizza o organizzazione, solo con la Z, non con la S, e mio fratello uguale. Ed è una cosa che, vabbè, al tempo non pensavo tanto che era legato all'inglese, e mi vergognavo tantissimo proprio per me dire le parole con la Z, che fortunatamente non sono tante in italiano, tranne appunto queste organizzazione, competizione, insomma riesci comunque
puoi vivere una vita decente senza dire troppe Z, a parte pizza. Ma io proprio mi vergognavo tantissimo. E mi ricordo che adesso la riesco a dire perché mi sono insegnato da solo, avevo, non so, 7 anni, quindi no, forse 10, quindi non avevo studiato nessuna pronuncia, non avevo proprio neanche il senso della pronuncia, niente di cosa. Mi sono insegnato a andare da th a z, che comunque in italiano per me è ancora difficile. Cioè, adesso non mi verrebbe mai di dire pizza o organizzazione, perché ormai sono così abituato a dire pizza e organizzazione che vabbè, però posso dire che ogni volta, cioè per me, sono quasi arrivato al punto in cui sarebbe adesso più difficile per me dire pizza e organizzazione che pizza e organizzazione. Però vi posso assicurare che ogni volta che dico una parola con la Z in italiano lo sento, cioè sento che devo starci attento. Anche quando parlavo solo italiano, cioè anche quando vivevo in Italia, questo non ha a che fare col fatto che non parlo più italiano molto. E niente, mio fratello l'ha avuta sempre anche lui per anni, ma solo cioè in questi ultimi anni è riuscito a cambiarla da solo, immagino da solo. Però da insegnante di pronuncia sento che proprio spinge un po' troppo quasi per ovviare appunto alla Z, spinge troppo con i denti, quindi sento che è proprio una Z privata di ossigeno quasi, perché non sa cosa deve fare con la bocca e con la lingua, che va benissimo. E quindi questa è una cosa che a cui penso spesso, il fatto che è un peccato che queste cose non vengano insegnate a scuola, ma capisco che appunto ci sono davvero argomenti e problemi più grandi al mondo da studiare a scuola. Vabbè, non storia, non geografia, non filosofia, ma vabbè, ci sono altre cose più importanti. Però queste cose, se possono mettere a posto, insomma, si possono cambiare. Ovviamente puoi andare da un logopedista, che appunto è quello il suo lavoro, però io da insegnante di pronuncia, io non sto dicendo che sono un logopedista, non sto dicendo niente di questo, per favore, però io riesco a insegnarmi da solo a sistemare i suoni, e potrei anche insegnare, anche a mio fratello l'avrei potuto insegnare io, come si dice la Z, perché io so dove va la lingua, dove vanno i denti, come si usano le labbra, più in inglese, in italiano dovrei pensarci, perché proprio non l'ho mai studiato a quel livello lì. Però sono cose che puoi cambiarti da solo, non c'è bisogno di qualcuno che te lo insegni, cioè di un logopedista, diciamo, perché la pronuncia è proprio una cosa, è brutalmente tecnica, cioè proprio la pronuncia è l'esemplificazione del fatto che noi siamo proprio delle macchine. Cioè, se tu metti la lingua tra i denti viene fuori una Z o una Th, in base a se ti vibrano le corde vocali o no, che anche quella è una cosa molto affascinante. Ma cioè, anche tutti gli stranieri che odiano il TH in inglese perché non riescono a dirlo, è perché semplicemente non hanno mai speso 2 minuti a capire come si fa. Poi capisco che ti faccia sentire anche stupido e ti fa vergognare il mettere la lingua tra i denti così, lo capisco, anche se lo capisco, ma non lo accetto, ma va benissimo. Però basta che metti la lingua tra i denti e lasci. Però anche lì è molto interessante il fatto che se mordi la lingua completamente non esce fuori niente, perché il TH si chiama fricative, non so queste parole in italiano, e queste sono parole tecniche che non vi servono sapere nella vita di tutti i giorni. Cioè è un suono che si crea con la friction, fricative. Cosa vuol dire? Vuol dire che devi lasciare un pochino di aria tra gli articolatori, cioè tra gli elementi della bocca che tu usi per produrre quel suono. Cioè quando fai la Z,
con la zeppola, diciamo, stai usando la lingua, che è un articolatore, penso che si dica così in italiano, e i denti. Queste sono le uniche cose che stai usando in questa posizione, cioè tu devi mettere la lingua fuori, però se la mordi non crei nessun suono, perché non c'è spazio per l'aria, non c'è nessuna frizione, c'è un'esplosione, cioè tu stai bloccando tutta l'aria che poi prima o poi esploderà in un colpo solo, mentre tu devi lasciare un pochino di spazio tra i denti di sopra e la lingua, così viene fuori così la lingua ha il modo di vibrare pochissimo e di far passare l'aria. A me questa cosa è una cosa che affascina tantissimo, e se fai qualsiasi altra cosa questo suono non viene fuori, non c'entra niente se lo fai, cioè, questa è una cosa che mi piace, non c'entra niente qual è la tua madrelingua. Se tu segui i procedimenti tecnici che ti dico io, cioè non li puoi sapere, te lo dico io, metti la lingua così, fai passare un po' d'aria, il suono TH viene fuori, senza, cioè non esiste che non venga fuori, e mi piace tantissimo. E quindi, ad esempio, la zeppola è una cosa che si può assolutamente sistemare. Ripeto, non è che uno debba volere sistemare, cioè non c'è niente di cui vergognarsi se è la R moscia o la zeppola, va benissimo, però so che a me ad esempio faceva stare molto male, e posso immaginare anche che uno che ha tipo una R moscia alla Maria De Filippa molto pronunciata si possa sentire a disagio. Quindi queste cose si possono cambiare. Ad esempio la S in tutte le lingue che hanno cioè il suono S, se esiste nella tua lingua, si fa così in tutte le lingue, cioè il suono S si pronuncia esattamente così in inglese e in italiano, cioè la S, questi sono i denti di fronte, la S si chiama, anche questa si chiama fricative, perché vuol dire che gli articolatori si avvicinano ma non si toccano, proprio come qui, perché devono lasciare passare un po' d'aria. Quindi questo è il dietro dei tuoi denti davanti. La lingua deve andare qui, deve cercare di toccare praticamente, si chiama alveolar ridge, non so come si dica in italiano, è diciamo praticamente dove i denti si attaccano alla gengiva, un pochino, un millimetro più su di quello. Quindi la tua lingua deve provare, deve avvicinarsi molto ma senza toccarli, perché se li tocchi crei una t, perché t si chiama plosive, perché crea un blocco completo che poi crea esplosione. Ma se tu avvicini la lingua così, qui ci passa l'aria che crea il s. Lo potete fare anche a casa, cioè, succede a tutti, quindi questa è una cosa che se uno sapesse potrebbe benissimo sistemarsi la zeppola da solo, o anche la R moscia. Adesso per fare una R italiana vi dico sinceramente non so come si faccia, perché non l'ho mai analizzata a livello tecnico, però di sicuro c'è tra la zeppola e la R moscia, di sicuro più difficile sistemare la R moscia. Però io mi ricordo ad esempio che quando ho cambiato la mia Z in Z, non ero a conoscenza assolutamente del pronuncia, ripeto, però questo è un procedimento più difficile di sistemare un S, perché il suono Z è un suono composto, perché ha il suono T e il suono S insieme. E se dici ts, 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 ts molto veloce, viene fuori Z, quindi dici ts, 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 però anche lì, ripeto, se lo dovessi sistemare adesso la mia zeppola lo farei molto più velocemente, perché saprei dove mettere la lingua, il perché e come. All'epoca è anche lì che ho capito che io ho una predisposizione per copiare, imitare i suoni, cioè, e anche questa è una cosa che mi affascina molto, che purtroppo non si studia, non gli si dà nessuna importanza, ma è vero, cioè è vero che ogni suono, come ho appena detto, si crea, se tu metti la lingua, i denti e le labbra, come ti dico io, il suono viene fuori, qualsiasi suono di qualsiasi lingua, che ti piaccia o non ti piaccia, che tu parli o che non parli, il suono viene fuori, te lo posso garantire.
ma a me non sempre piace insegnare la fisicalità dei suoni, perché appunto la gente si fissa sul fatto che deve essere aiutata e che se non le dico io come si mette la lingua, dove si mette il suono, non viene fuori. Ma a me invece piace fare questa cosa, cioè io ti dico in inglese, ti dico il suono oddio, un suono complicato, ecco, tornando a fare la suono ti dico la parola drag, e io con i miei studenti di solito quando faccio questa cosa spengo la telecamera così non mi guardano, perché non voglio che cerchino di imitare quello che faccio io, voglio che loro sentano il suono e provino di farlo venire fuori dalla loro gola in qualche modo, senza che gli dica come si fa. E io questa cosa la so fare, cioè ad esempio il suono in tedesco, che non esiste in italiano o in inglese. A me in realtà, cioè la mia professoressa di tedesco non mi ha mai insegnato dove mettere la lingua, come farlo, che probabilmente avrebbe dovuto, ma io l'ho sentito e mi sono detto devo far venire fuori questo suono, e quindi automaticamente la mia bocca si è aggiustata per far venire fuori questo suono, tanto che solo appunto adesso che ve lo sto dicendo sto pensando, oddio, dove metto la lingua per fare questo suono, perché a livello tecnico non ci ho mai in realtà pensato. Nessuna delle persone che studia tedesco come lingua straniera dice fatta bene, come ho già detto anche nell'altro video, dicono tutti sh, che è un altro suono che in tedesco vuol dire altre cose, ma perché probabilmente non hanno questo mio, diciamo, talento, che va bene, che non è che devono avere tutti, ma poi nessuno si preoccupa di capire come si muove la lingua. Quindi se non hai il talento naturale devi per forza studiare la scienza dietro il suono. Io fortunatamente riesco più o meno, adesso non è che lo faccio con tutti i suoni, però più o meno riesco a sentire un suono e a riprodurlo da solo. Ma secondo me questa è una tecnica che dovrebbe essere sviluppata, cioè dovrebbe essere insegnata, perché per quanto riguarda la pronuncia in tutte le lingue il problema principale è il doverla sentire, cioè quando io insegno un suono anche a livello tecnico, cioè ti dico metti la lingua così, di qua di là, lo studente lo fa, quello che chiedo sempre io è, oppure lo fa lo studente, poi lo faccio io e gli faccio sentire quello che faccio io, come si deve fare, cioè il mio, e come lo fa lui, gli faccio sentire quello che fa lui, perché riesco a copiarlo immediatamente, e gli chiedo, riesci a sentire la differenza? E a me in quel momento non interessa se lo studente riesce a fare il mio suono fatto bene, a me interessa che riesca a sentire la differenza, perché se non riesci a sentire che c'è un problema non riesci a cambiarlo. Quindi per me è importantissimo che lo studente sappia che ci sia un qualcosa che non va, e poi dopo vediamo come sistemarlo. Ma a me queste cose appunto interessano tantissimo, non mi sono mai state insegnate, quindi sono tutte cose che ho imparato da solo, o che ho, insomma, inventato da solo nella mia testa, e poi ho scoperto che l'aveva già inventato qualcun altro. Ma vabbè, ed è un peccato, perché appunto queste cose possono essere cambiate. Non sto dicendo, mio fratello balbetta, io non penso di riuscire, cioè con la conoscenza limitatissima che ho di pronuncia, non penso di poter riuscire a cambiare, a sistemare la balbuzia, oltretutto perché è più legata alla psicologia. Però ad esempio lui ha dei suoni in cui lui sa che fa fatica, cioè lui purtroppo, poveretto, cioè lui fa fatica col suono g, e il suo nome è Giampiero, purtroppo. Quindi lui ad esempio fa molta fatica a dire il suo nome, perché proprio il G gli fa, e ripeto, di sicuro ci sono anche cose psicologiche dietro, però mi sono anche offerto una volta di aiutarlo per come riesco a fare io, quindi proprio a livello tecnico brutale, senza nessuna cosa psicologica. Lui ha detto che non aveva piacere, e che capisco, però mi piacerebbe insegnargli come deve mettere la lingua per fare il suono G, che è un suono composto, quindi è formato da due singoli suoni
che insieme, come z, sono due singoli suoni che insieme fanno un suono solo, detti molto velocemente. Mi piacerebbe insegnargli dove mettere la lingua, così almeno, cioè quando lui balbetta penso che lui faccia tipo un, quindi cioè la lingua si alza così, cerca di prendere aria da qua, ma se lui sapesse che deve mettere esattamente la lingua lì, magari invece di balbettare per 2 secondi lo farebbe per mezzo secondo, perché appena sente che il balbettio gli viene su sa di dove mettere la lingua. Ma sto dicendo, cioè ripeto, non l'ho mai provato con lui, non l'ho mai provato a curare la balbuzia, non penso di riuscire a farlo, perché non penso che le mie competenze siano sufficienti, però mi ha sempre incuriosito come cosa. E quindi sì, ci sono molti suoni. Adesso, i problemi, diciamo, sì, sono la zeppola e la R motion, diciamo, in tutte le lingue, o anche mi devo ricordare questa cosa, ma anche della gli. In tutte le lingue che conosco non esiste il suono gli, esiste solo in italiano, ma non so se in Toscana si pronuncia male quindi ia, però da Roma in giù direi che si pronuncia ia, quindi invece di dire figlio dicono figlio. E questa cosa l'ho imparata, cioè, lo sappiamo tutti in Italia, ma il modo di cambiarla l'ho imparata da amici di Maria De Filippi quando ancora facevano recitazione e c'era Fioretta Mari che faceva dizione, e in una lezione ha spiegato il modo per cambiarlo. Quindi il suono ia è lo suono che, diciamo, uno di Roma fa naturalmente, ma per fare il ia basta mettere una L prima della ia. Quindi uno che voglia sistemare questo suono deve inizialmente fare molto sforzo mentale di ricordarsi che non deve dire figlio, ma deve dire figlio. E quando dici l'ia molto velocemente viene figlio. E ripeto, non dovete per forza cambiarlo, cioè non mi rende delle persone meno valide, però uno che voglia cambiarlo, o anche dovendo studiare dizione per recitazione, si cambia molto velocemente. Cioè, quello che si deve fare per cambiare è molto facile, poi non vuol dire che succede, cioè non vuol dire che poi lo riuscite a mettere in pratica subito, ci vogliono settimane di pratica attiva per cambiare un suono, però insomma quello che c'è bisogno di fare è in realtà molto semplice, ed è un peccato che queste cose non vengano dette. E parlando di tedesco e della zeppola sulla Z proprio, in tedesco il suono, la Z è dappertutto, è un suono molto comune e si pronuncia in modo proprio forte, quindi z. In italiano io non so se a livello proprio di dizione tecnica ci sono 2 modi, però almeno al nord abbiamo 2 modi. Abbiamo la z dura tipo di pizza, ma io poi dico non dico zucchero, che penso che sia quella giusta, ma diciamo zucchero, quindi la z diventa z. Organizzazione, no, quando abbiamo queste parole tipo organizzazione sono sempre dure, però ci sono altre parole in cui abbiamo la z soffice che ovviamente non mi vengono in mente adesso, però ripeto, può essere solo una cosa a livello di accento del nord. E in tedesco non esiste, ogni volta che c'è la z si pronuncia z. E quando ho fatto il mio primo scambio lungo con i tedeschi, con la Germania, ho avuto il mio primo partner terribile, e dopo sono andato, che ho fatto che non ce la facevo più, dopo sono andato a stare da un altro ragazzo che intanto avevo già conosciuto, e che intanto vabbè era il ragazzo più bello della scuola, era proprio lui, già all'epoca era un modello, ma proprio bello, proprio da Abercrombie Fitch, bellezza, quindi aveva già quello. E poi era proprio tenerissimo, perché lui, poverino, aveva la zeppola sulla Z, ma in tedesco la Z è dappertutto, quindi la parola
l'equivalente della tipo A o D in italiano, quindi provo a fare una cosa o decido di fare una cosa, vado a scuola. Tutte queste in tedesco si dicono zu. L'ho letto molto all'inglese, si dice zu, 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 quindi Z-U. E lui, poverino, praticamente ogni 2 secondi diceva thu, thu, thu. E mi sa che aveva un po' di zeppola anche sulla S, ma avere la zeppola sulla Z in tedesco è proprio una maledizione. Ma era proprio così, era adorabile ogni volta che diceva thu. E ci sono alcune parole che hanno 2 zu, quindi hanno zu, zu e poi un'altra parola. E cioè era stavo un po' male per lui, devo dire, perché capivo che oltretutto, figuratevi, i suoi amici lo prendevano in giro perché era davvero costante. E questa Z ha fatto male, però sì, poverino. Che bello che era. Comunque, direi di avervi detto tutto. Fatemi sapere se avete mai fatto delle osservazioni di questo tipo sulla R-Mosh o su altri suoni, o insomma, se avete altri suoni che sapete di non dire bene in italiano, volete magari sapere se so come si possono cambiare. E niente, con questo vi lascio e ci vediamo la prossima volta. Ciao ciao.